Ciao, è una bella giornata emozionante, è quasi fatta, il più duro l'abbiamo passato già, ora ci dobbiamo solo divertire insieme agli amici, ai parenti e a tutti. Ciao sposi, ora sono i cavoli vostri, rilevate al nostro, oggi comincia per voi, ciao ciao. Ciao, ciao. Antonio, tanti auguri e tanta felicità. Auguri zio, si nasce. Tanti auguri per cento anni, tanti auguri, saluta e tanta felicità, è una lunga vita, insieme a te e ai figli che vengono. Auguri, auguri implants! Auguri auguri! Auguri sposi, da si parte dello staff di Terza Leone. Auguri piselli, e pure a pisellinafim. Siamo felici, grazie a tutti di essere venuti. Ringrazio a tutti che sono venuti. E' sempre lei che fa le figuracce, comunque, sempre lei. Ciao. Camcasn videos's. Mi sono sposato Sei sposato? Si Sei con me? Si Quando? Quando? Andone Andone Sei un buono vaglione Ma hai sempre fatto scelte giuste Stavolta hai fatto una scelta prematura E' sbagliato Dovevi aspettare un altro poco Vabbè nei primi anni sono rosa e fiori E poi? E poi ti arregli tu Buon Natale Felice anno nuovo Auguri sposi Zio Zio Sono rosa Ciao Augurissimi Augurissimi E' buon per voi Allora Pronti? Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Tanti auguri A tutti e entrambi Si A tutti e entrambi Ok Ciao Antonio Ciao Antonio Allora Allora Visto che già c'è Salvatore Tante figlie Figli femmine Tanti auguri Dalla sorella che non vuole parlare Eccola Comunque Tanti auguri Va bene Comunque Sonia è fatto Tanti auguri Felice Antonello Auguri Figli Tutte due Femmine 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 Maschi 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 Trofano Comunque A cura di sposi Voglio dire una cosa Stamattina venendo dal vostro a vedere la sposa Io non l'ho mangiato Si sono mangiati tutti C'erano gli animali C'erano gli animali C'erano gli animali Comunque non fa niente Con tuo padre mi deve pagare una pizza Perché altrimenti non andiamo bene Lo zio non ha mangiato niente Non ho mangiato niente Sembrava che stavamo fuori allo stadio Comunque volevo dire una cosa Antonello Hai finito di fare il playboy Lo sono cazzo amato Prima di tutto ci hai rovinato Quella è la prima cosa E non ti lamentare se non trovi le scarpe la mattina E' la prima cosa Comunque ti dico una cosa Lavate l'immutante L'immutante E' zitto E' zitto E' zitto E devi mangiare tutti i formaggi Le mozzarelle e tutto Senza fare Ciao Ehi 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 Io voglio entrare Beh Auguri a felice Antonello Antonello Numero Sei il numero uno Antonello fel bravo Ciao Antonello Antonello Ciao Andone Auguri Antonello Vedi un attimino per dirti questa cosa come ci siamo incatastrati Ci siamo incatastrati in una maniera esagerata Tu pensavi di essere più furbi di noi Niente devi buttare il sangue come lo stiamo buttando noi Tale e quale senza né più e né meno Tu pensi di conoscere le tue ragazze invece non pensi niente Da domani conoscerai un'altra persona Fino a oggi ti credevi di comandare Da domani non comandi più Fino a oggi non comandavi niente E considera che tutto quello che hai fatto fino a ora Te lo devi sognare E' perso Perché non farei più niente Cara Antonella adesso è finita La sera alle 11 di andare a prendere il caffè col tuo compare Pasquale Devi tornare a casa alle 8 Ti raccomando Ciao ciao E ma sono scordati i ricciomenti fratto mio Tu che fai in viaggio ai nozzi Non ci farò Non ci farò Non ci farò La volta è arrivato lo scopo allora Non ci farò perché è tornato in viaggio ai nozzi fratto Non fai niente Ciao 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 io mi chiamo Giovanni Ciao mi chiamo Sara Tanti auguri Tanti auguri e buon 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 Ciao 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 zio Ciao zia Tanti auguri Tanti auguri Zia Felicia Zia Antonella Ciao Ciao Agnur Agnur Hai la mascella alle spalle Agnur Non ci farò Non ci farò Non ci farò Agnur Tortura Vai a lavorare con Franco il buffone E Gnur Vale porcia Ti paga tutti i giorni Agnur Aguri Aguri Tanti auguri da Simona Tanti auguri da Sara e Angela Comprenderò un giorno quello che state facendo Qualunque cosa sia un augurio sincero Questo è il padre della sposa Questo è il padre della sposa Aspettate Questo è il padre della sposa Mio cognato deve pagare due pizzi sabato per me Due pizzi Due pizzi Due pizzi Non due pizzi Vai Vai Questo è il padre della sposa Che cosa dite? Siete contento di questa giornata Un bel discorso a vostro video ai sposi Allora Guardate là Giovanni Guardate là Un attimo Dico grazie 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 di cuore A tutti e due Ehi Sei emozionato Sei emozionato Ehi Sì Avete fatto emozionare il papà Tanti auguri E una lunga vita felice Auguri Per una vita lunga Piena di felicità E di amore E anche di tanta salute Allora Io ti vorrei dire una cosa carissimo Antonello Io ti stimo come persona e ti voglio bene da morire Però con questa persona hai passato l'ultimo guai della vita tua La prima cosa quando torni a casa devi togliere le scarpe Tutti i giorni devi sentire l'aspiratore e le orecchie E la cosa più brutta Quando mangi Devi avere a che fare con lo sgrassatore Con il lucentier Con tutti i tipi di detersivi Sei rovinato Sei rovinato la vita Dici Si lo amo Questo è lo zio Ti vorrebbe dire una cosa? Prego zio Comunque hai finito di andare a basso Hai finito Hai finito La tua vita è finita con felicità Sei rovinato E non fare grande Io non ti preoccupare Ti ha piacchiato tutti i buoni E mi raccomando Non ti puoi buttare a lavare Non ti puoi buttare a lavare Non ti puoi buttare a lavare Ok? Ciao, scadiamo, augurissimo E figlia femmine Io molto penso Ma chi ti ha fatto fatto? No? Tu stai solo tu stai Grazie a te Ma comunque mi hai sposato Ma mi metti da sotto E fatica Ci puoi fare augurio grande Che si divertono Che fanno una superenalotta E ci sistemano pure a noi Vi auguro tanta felicità Un bacione Vi auguro una bella vita felice insieme E tanti auguri ancora Auguri Auguri Questo è il vostro piccolo nipotino Vi da tanti auguri Pure che non sa parlare E tanta felicità E spero di aver Di augurarvi Di avere tante figlie femmine Non maschetti come questa E spero che siano così belli Ciao auguri da Pasquale E da piccolo Salvatore Da Angela E dalla piccola Ok? Ciao Saluta zio Saluta Salvatore Saluta zio Ciao zio e zia Ciao Allora Ciao Noi siamo sposi Come ti chiamano? Giovanni Grazie Come ti chiamano? Oggi mi piace che Mi stiamo a matrimonio Eh Basta Basta Ciao Antonella Ciao Felicia Antonella Tanti auguri Tanta felicità E tanta gioia Guardatevi questa giornata indimenticabile È stata una giornata bellissima La sposa è meravigliosa Salutemi sempre Antonella Mi raccomando Eh Io credevo Di averla finita con Libena Invece sto ancora qua Prendo i nasi dei bambini Si portano finiti con i bambini Ti auguro la stessa cosa Al più presto Tanti auguri Ciao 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 Eh Felicia Tanti auguri Felicere il cuore Connen Si Quando? Tanto Tanti auguri PENica Tanti auguri Tantino Tantino Tantino